Prima di tutto togliamo le spade dall'inventario Stiamo già passati a un minuto Un minuto è già passato Ciao Coldino Come stai oggi? Ciao Laiunello, tutto bene? Grazie Mi fa piacere, oh attenzione Coldino Oh mannaggia un ravagerino Non possiamo picchiarlo però Perché poi gli facciamo male I pugnetti Strei cosa stai dicendo? Dai Sì, sì Allora adesso Adesso attenzione però Scappiamo via così Saltellando un pochino Si corriamo fortissimo Bravo, bravo Non troppo forte però Che poi potremmo cadere e farci male Con le forbici con la punta arrotondata Attenzione Cigo non stai partecipando alla cosa Tua madre in mongolfiera Che si buca e muore No mi dissocio Era un scherzo, una battuta Era questa cosa qui Voglio molto bene a tua mamma C'è un problema È arrivato il male No, il male non è per bambini Ma il male è per tutti Porca miseria Il male Devoteva guardare il bambino Vabbè comunque Questo discorso era per dire Che per bambini è Molto specifico Se non è così specifico È per tutti È per tutti quelli che vogliono Usufruirne Ok? Come le gomme da masticare Non è che sono per bambini Le gomme da masticare Sono per chiunque le voglia masticare Per chi ha i denti anzi Ma tu le pappi le gomme da masticare? Io le pappo le gomme da masticare Però Adesso da solo fai tu il pezzo per bambini Perché non l'avevi fatto tu prima Ok, sono prontissimo Oh, posso fare la chio? Mi piace No, aspetta Si inizia Alex, che facciamo oggi? Wow No, è troppo eccessivo È eccessivo È eccessivo Così li spaventi i bambini Un po' meno Alex Alex, che facciamo oggi? Mamma mia, sono proprio stanco No, stanco no Sono stanco Sei un vecchio Sei stanco Ma che risolvi Vabbè, Alex, rispondi Dai Dai, chichino Oggi ho preparato per noi Un'avventura fantastica Oh no, Alex Ci stanno pestando Ci stanno facendo male Oh, masticato No, come è schifoso Ecco, non ucciderli Vai nell'acqua Vai nell'altra Mettola Cosa ci fanno a fare nell'acqua? A me si incazzano Magari si cazzo Magari si cazzo